Amore, ti dispiace se prendo un chilo di patate? No, no, fai pure. Amore, ti dispiace se prendo un chilo di patate? Senti, Matteo, quanto duri a letto? Se non sento la sveglia arrivo anche a mezzogiorno. Marzelletta! Ci risiamo. Ci risiamo. Come si chiama la mamma di Apollo? Pollina. La gallina. Certo, non mi ricordo mai niente, eh. Dei fiori, un regalino così, scazzone, nulla. Una volta ogni giorno mi facevi il regalo. Ora, nemmeno a pagarlo. Ma che storia è? Mi ricordo anche che mi portavi spesso a cena fuori, ma ora? E poi prima duravi di più a fare tutto, ora di due non c'è più nulla. E se continui così, me ne vado di casa, poi voglio vedere come fai. Ciao, ma come ti chiami? Farah. Ma che bel nome, così esotico. Si, lo fa. Se muovo le mani, gesticolo. E se muovo la testa? Se gesticolo con le mani e con la testa? Testicolo. Testicolo. Testicolo.